Cintura e scapola e collo Fermento di introduzione Impastare alternando un pollice e entrare proprio così Grazie Altra nativa così Poi su il collo così Sempre questo movimento Grazie Questo Frizione circolare su una parte dall'inizio del collo fino alla base della testa E giù Poi in frizione circolare allungo la linea della nuca Dalla spine dal primo La prima vertebra è latante Allungo questa linea nuca Fine al processo mastoideo E giù qui dietro l'orecchio E la pressione deve essere verso l'osso Poi qui la clavicola subito sotto la clavicola subclavios e pectorale minore Grazie E la trazione Tenere la testa In semifressione In semifressione Tirare Sfiorimento di conclusione Sfiorimento di conclusione Ok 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 Ok